5 50 destra 4 corta vai 50 tornante destro stretto tornante destro stretto 20 ahia però così no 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 non c'è problema oh sì tornante sinistro 50 sinistra 4 in sinistra 3 tieni per tornante destro 30 destra 4 20 4 20 occhio sinistra 3 meno per destra 5 50 occhio sinistra 2 gira chiude chiude 2 gira chiude chiude 30 destra 3 lunga vai sporca 3 lunga vai sporca 30 sinistra 5 piena 30 accenno destro per sinistra 3 accenno destro per occhio sinistra 3 per dosso pieno 50 entra destra 2 sporca 2 sporca per sinistra 4 corta subito destra 3 entra sporca per dosso in sinistra 4 20 destra 3 meno sporca in uscita occhio per sinistra 4 sporca per sinistra 4 50 occhio dosso e occhio occhio destra 3 più lunga lunga 3 più lunga lunga in occhio sinistra 3 tieni pieni e frena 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 subito destra 1 subito 1 20 destra 4 per sinistra 1 subibio 1 subibio 20 sinistra 4 2 volte 4 2 volte per destra 4 per sinistra 5 20 a rail destra 3 lunga a rail occhio 3 lunga per sinistra 3 gira e chiude 3 gira e chiude 20 al ponte destra 3 destra 3 20 sinistra 4 corta vai 4 corta vai 50 sinistra 3 gira occhio 3 gira per destra 5 vai 5 vai 50 destra 5 20 destra 2 gira 5 20 2 gira in sinistra 4 sinistra 4 20 sinistra 4 per sinistra 3 sinistra 3 100 è uguale destra 4 occhio scalino interno occhio scalino interno per sinistra 3 meno meno 3 meno meno 20 destra 3 lunga lunga gira 3 lunga lunga gira in sinistra 3 cortatieni 3 cortatieni in destra 3 lunga gira 3 lunga gira in sinistra 4 sinistra 4 20 sinistra 5 30 destra 4 e occhio sinistra 4 salta destra 4 e occhio 4 salta 20, sinistra 4, 100, sinistra 4 salda occhio, 104 salda occhio, 20, sinistra 4, 20, destra 5 vai, 30, accenno sinistro e destra 1 su Bivio, 1 su Bivio. 50, tornante sinistro, tornante sinistro, 100, fine, dovremmo aver tolto 1,5.